Siamo a Padova per la web TV di Motormaniaci e ringraziamo prima di tutto la 112 Hour Club che ci ha ospitato. Abbiamo l'onore di intervistare il presidente Andrea. Andrea, parlaci un po' di te, della persona umana e non da presidente della Hour Club. Allora, Andrea Fiorin, attualmente 53 anni, da sempre appassionato di auto, di motori, da 36 anni a questa parte navigatore Nirelli e da quasi 25 anni presidente di Hour Club. Questa è un po' la mia storia. Oltre al mondo dei motori, hai altre passioni, hobby? Ho altre passioni e hobby, sempre però legati ai motori. Gli aerei, le moto, tutto quello che è spinto da un motore. Non mi piace proprio. Un vero e proprio motormaniaco. Tornando al rapporto con il mondo dei motori, parliamo un po' della 112 Hour Club. Parlaci un po' del club, che servizi fornisce ai possessori della 112 Hour e come si fa a diventare soci della 112 Hour Club? Allora, la 112 Hour Club appunto nasce nel 1989, è club di registro storico. Attualmente è l'unico club dedicato alla versione Hour della 112, è l'unico registro storico. Abbiamo circa 500 soci nel spazio tra l'Italia, l'estero, cioè in tutti i paesi nei quali la vettura è stata commercializzata in quegli anni. E il nostro rapporto con la vettura è un rapporto di passione, lo facciamo solo ed esclusivamente perché vogliamo che questo pezzo di cultura automobilistica italiana si sappia. È una macchina di cui conosciamo bene i difetti e meglio ancora funzionamento. Sì, io posso confermare la mia prima macchina è stata così. Non posso dire diversamente. Parlando un po' della persona, cioè che cosa guida lui? Allora, io naturalmente come molti guido tutt'altra vettura, guido una vettura molto più tranquilla, che è una Ford. Specifico modello per non fare troppa pubblicità, visto che non mi pagano, ma è come tutti gli appassionati ho avuto e ho anche dei Pregi e difetti del modello che guidi attualmente? Del modello della 112? Sì. Allora, i pregi, i difetti sono quelli di una vettura italiana costruita alla fine degli anni 70, quindi lamiere non trattate, motori eccezionali, un po' meno la componentistica della Jeep. I pregi sono tantissimo divertimento. Un bel ricordo legato a questa macchina? Gli anni del trofeo navigatore, gli anni delle gare fatte con questa vettura quando era ancora una situazione agonistica e anche alcune gare fatte ultimamente nella versione storica. Perfetto. Supponiamo, cosa che auguro, una vincita Super Enalotto, la macchina che non potrebbe assolutamente mancare nei garage. Cavallina ristoccata. Una bella porta. Concordiamo. Perfetto, un ringraziamento particolare per la ospitalità e un saluto per Motormaniaci. Ciao, buona giornata e vi aspetto tutti quanti l'anno prossimo qui a Padova.